Non rinunciare al teatro, Riscopriti all'Eliseo, una stagione 2010-2011 da non perdere, con Napoletango, musical latino napoletano, Tutto su mia madre, dal film di Almodovar con Elisabetta Pozzi, Le allegre comari di Windsor con Leo Gullotta, Riccardo Scamarcio e Denise Osdogan in Romeo e Giulietta, Silvio Orlando in una commedia di Paolo Virzi e il nuovo spettacolo di Paolo Poli, all'Eliseo, abbonarsi conviene! Grazie!